Previsioni meteo per giovedì 21 agosto. Al nord nubi e rovesci su Trentino, Veneto, Friuli, Venezia, Giulia e Romagna. Bel tempo nel resto del settentrione. Al centro al sud rovesci su Umbria e Marche, piogge occasionali sul Lazio e Toscana nella mattinata. Prevalente il bel tempo nel meridione, con poche nubi su Lucania e ovest della Campania. Venti deboli ovunque. Mari poco mossi su tutta la penisola. Temperature stazionare al nord e al centro, in aumento al sud con picchi di quasi 40 gradi.